Su, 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 su! Sei fidanzato? Allora ti doi come di tutto e di tutto. Va bene. Su, la gara! Su, dedicata a chi si ha una lavolia! Vai, vai, vai! Non sono realizzata, non sono esagerata, non sono ammolata. No, ma c'è qualcuno che... Eccolo là, eccolo là. No, l'ho trovato con la camicia nera. Come si chiama quel bardo giovane? E' un calento a pulizia.